mancava a Sanremo da molti anni, non voleva venire, addirittura questa canzone non voleva cantarla. La canzone era scritta apposta per lui, era proprio un ritratto suo in quel momento. Tu la volevi cantare ma non avevi la forza di cantarla, avevi quasi paura di cantarla. La verità, dai! Bugiardo! Sì! Perché parla così? Perché lui di canzoni da valutare ne aveva 2000, io ne avevo una sola. E allora mi ricordo meglio io di lui. Semplicemente perché dico, mi dissi, speriamo che l'accetti Pippo. Non solo l'accetto, si ammazza che canzone va. Ce la farai? E fu una serata bellissima. Perché lui si inginocchiò e baciò il palcoscenico del festival. Palcoscenico dell'Ariston, era un ritorno che per lui era un ritorno alla vita, un ritorno alla serenità, un ritorno possibilmente alla futura, possibile, probabile, felicità. Una canzone importante nella storia sua, nella sua storia, nella sua vita, una canzone che lo ha rilanciato, una canzone che ha dei significati profondi, in cui si celebra l'inno alla vita come nettare della felicità, della serenità e della gioia della vita. Dopo questa bella presentazione direi pure Pippo, cantala pure. Alteri, io sono pronto, è la mia vita. Mi alzo e fuori ancora luna piena, esco per toccare la mia terra, è un'altra notte da scordare, niente che ti fa capire questa vita poi che senso ha. In un silenzio fatto per pregare, forte un dolore sale a farmi male, ma è un vento che si placa in un momento e lascia dentro tanto freddo e insieme tanta povertà. Il mio pensiero se ne va, seguendo un volo che già sa in quale cuore andare arriverà. E va, è la mia età che se ne va. E quanto amore via con lei è questa vita che passa e dove andrà. Rientro piano e come fossi un lentamente prendo a disegnare il cerchio rosso del sorriso, luce bianca sul mio viso, nuovamente pronto a cominciare. E va il mio pensiero. E quando
autorità per dedicarla, ovviamente, perché la canzone è tua, la canzone di Maurizio Fabrizi, bisogna dire anche gli autori,